i folletti di babbo natale ciao io mi chiamo palla di neve e mi occupo di controllare la vista dei bimbi buoni e cattivi mi raccomando il natale è vicino continuate a fare i bravi io sono natalina l'aiutante della moglie di babbo natale e nel tempo libero insegno arti marziali ai piccoli e giovani polletti del villaggio io mi chiamo cannella e sono l'inventore della macchina che rende regali magici arrivo dalla foresta del nord e mi piace tanto scolpire legno io io sono l'agente pandoro guardiano della casa segreta di babbo natale e capo sicurezza dei folletti oh scusate ora devo andare mi sta chiamando un folletto poliziotto sicuramente sarà uno dei soliti scherzi del coniglio di pasqua il mio nome è nicolino e sono il co fondatore del villaggio di babbo natale non a caso sono uno dei pochi ad indossare l'abito rosso io sono din don dan ho 600 anni e sono il folletto più anziano del villaggio sui miei vestiti ci sono tante campanelle e quando mi muovo suono una piacevole melodia natalizia io mi occupo delle renne e della slitta magica con cui babbo natale porta i doni ai bambini buon natale a tutti da me e gli altri folletti del villaggio di babbo natale ciao